La ciucciariccia, gruppo C. Cerco un acconciatore che mi faccia le ciocche ricce. Ho un ciuccio reuccio che mi riceverà a braccia aperte. La mia criniera è tutta eccitata e abbacinata. Che qualcuno si spicci. A recitare questa minaccia era una ciuccia capricciosa e incamiciata nel centro del salone dell'acconciatore ciccio. Clienti di successo, principesse accigliate e corrucciate, guardavano, accidiose, la ciuccia. Arrivò l'acconciatore Ciccio, cianotico, e velocemente cercò un accidente che gli togliesse d'impaccio dell'impiccio della ciuccia e le spiaccicò la sua risposta. Ho un codice preciso, non faccio ciocche a ciucci e poi, che capriccio, ricce. Alla ciuccia luccicavano gli occhi. Era un po' acciaccata dal rifiuto, ma dolcissima. Con voce scivolosa e languida gli disse: Sa, io son ciuccia. Se lei dice che la ciocca riccia è disdicevole, non importa. Mi faccia una treccia o faccia pure lei. Io accetterò ciò che lei sceglierà per me. L'acconciatore Ciccio, nella celeste cornice del suo ufficio, era una goccia di sudore e pensava, cinico, al suo fucile da caccia, al macete, e a sciogliere un cinghiale che aveva conservato nella cella per le cene di dicembre, mentre le donne d'alto ceto e certo ceppo, clienti dell'acconciatore, ritirarono l'anticipo della mancia e uscirono alla ricerca, in città, di acconciatori più lucidi e tenaci. La ciuccia, nella circostanza, piangeva e tremava, dai polpacci alla capoccia, e fu così che, senza cerebralismi, gli disse: Ciò che ti brucia, Ciccio, il cruccio certo è che, semplicemente, non sei capace a far ciocche ricce. E poi c'è dell'altro. Sei geloso del reuccio. Punto sul vivo, l'acconciatore cercò comunque acido e sciampo e preciso, alzando le ciocche, cominciò a fargli le ricce. E fu così che, per un istante, per la prima volta, vide con gioia il luccichio dei suoi occhi riflesso negli occhi della ciuccia. La ciuccia, era vero, gli piaceva. Anche la ciuccia non pensava più al reuccio, ma cominciava a far breccia nel suo cuore l'acconciatore Ciccio. Le piaceva quel suo cipiglio sincero e pensava a piacevoli giacigli, a oceani di ciucci, cicci e ciocche. Poi la ciuccia fu riccia, fece un inchino, bocciò il suo comportamento precedente, in parte ammise il capriccio, e diede un bacio vorace, felice, al dolcissimo acconciatore Ciccio. Adesso Ciccio e la ciuccia, senza smancerie, fanno cicci cicci, senza freni né lacci. Le clienti principesse e le donne di successo, d'alto ceto e certo ceppo, invidiano la riccia ciuccia. Il reuccio s'è rinchiuso, cinereo, in una cuccia.